Grazie a tutti. La natura si presenta sotto il triplice segno dell'evidenza, del mistero e della bellezza. L'evidenza, innanzitutto, è naturale, va da sé, è evidente. L'aggettivo naturale viene usato per segnalare il contrario dell'artificiale, del sofisticato, del complicato. La nozione di naturale oscilla tra quella di spontaneo, di veridico e di semplice. Ha connotazioni estetiche, morali e fisiche. Si può dire così che qualcuno si comporta in maniera naturale, che si esprime con naturalezza, che la sua ondatura ha una eleganza o una grazia naturali. Lo paragoniamo volentieri a un animale, un felino per esempio, la cui ondatura flessuosa e potente è espressione immediata della sua natura. Quanto alla natura stessa, ci capita di celebrarne la bellezza dei paesaggi sublimi o dei luoghi familiari, bellezza dell'alba o del crepuscolo, dei mari, delle foreste e delle montagne. Ma quando indugiamo sulle bellezze della natura, esse diventano subito motivo di interrogazione, di preoccupazione e talora di angoscia. Scopriamo dopo Pascal la vertigine dell'infinitamente grande e dell'infinitamente piccolo. Cambiando di scala, la natura cambia carattere. La scienza progredisce nella scoperta della natura, ma la scienza è paziente. Agli occhi di ogni individuo mortale, invece, l'ignoto che la scienza investiga con ritmo secolare si congiunge con l'ignoto del proprio destino singolare o finito. Anche i panteismi che invitavano l'uomo a fondersi con la natura e a dimenticare così i limiti del proprio effimero involucro corporale prendevano senso entro un universo che ha cambiato di scala. Miliardi di soli nella nostra galassia e miliardi di galassie nell'universo. L'uomo, scriveva Pascal, è una canna, la più debole della natura, ma è una canna pensante. L'antropologo direbbe più volentieri che l'uomo è un animale simbolico, cioè un animale che ha bisogno di pensare la propria relazione con gli altri uomini e con ciò che non è umano, cioè la natura. Per le società umane la natura esiste solo al limite del tempo umano. Le cosmogonie inventate dagli uomini riportano la serie di distinzioni successive al termine delle quali l'umanità è uscita dal caos primitivo indifferenziato. Distinzioni che, agli estremi, sono quelle tra i sessi e tra la vita e la morte. È molto rilevante che tutti i gruppi umani
per quanto piccoli e isolati, abbiano senza eccezione cercato di esplorare l'ambiente circostante e di imporgli un senso, cioè un ordine. Si tratta di un ordine simbolico, connesso, come ha fatto notare Lévi-Strauss, alla comparsa del linguaggio e che riguarda tanto il mondo umano quanto il mondo non umano, il quale, peraltro, in virtù di questo ordinamento, diventa un'estensione del mondo umano. Così, in Africa nera, tutte le specie vegetali erano identificate, classificate e collocate l'una in rapporto all'altra in termini di sesso e di parentela come gli uomini. In questo senso non c'è un'opposizione natura-cultura nelle società studiate dalla prima etnologia. Tutto vi viene percepito come naturale, ma lo è al termine di una gigantesca impresa di ordinamento culturale. Si comprende meglio così il carattere sovversivo dell'attività etnologica, che consiste, fra l'altro, nel far capire agli informatori locali che quel che ritengono ovvio, evidente e naturale è di fatto arbitrario, a un tempo volontario e inconsapevole, cioè culturale. L'etnologo, per parte sua, fa un'esperienza dello stesso genere perché ha scelto di allontanarsi dai propri riferimenti abituali. Non per questo è relativista. Se è sensibile alla diversità delle risposte formulate dalle diverse culture, scopre però nelle domande il loro carattere universale, non nella natura umana in quanto tale, ma nelle domande che le diverse culture le hanno rivolto e che vertono sempre sugli stessi temi. Per esempio, cosa significano l'opposizione della vita e della morte, la distinzione dei sessi, la filiazione e la procreazione. Le risposte fornite a queste domande dipendono al tempo stesso dall'osservazione e dall'ordine simbolico. L'osservazione dei fatti di somiglianza tra gli uni e gli altri, degli effetti euforizzanti o emetici di questa o quella pianta, dei turbamenti psicologici che possono colpire questo o quello, è all'origine di tutte le attività di interpretazione, ma la logica simbolica che ordina tutti i fatti di osservazione è propria di ogni singolo sistema culturale. Lo spazio e il tempo, le forme a priori della sensibilità, Kant, sono nel contempo l'oggetto e la materia dell'attività simbolica. Da essi si prendono gli elementi grazie ai quali vengono ordinati, per esempio le categorie di alto e basso, vicino e lontano, confine e incrocio, per quanto riguarda lo spazio, e quelle di passato e futuro, ritorno e ripetizione, inizio e fine, per quanto riguarda il tempo. La nozione di paesaggio dipende strettamente dalle concessioni di tempo e di spazio che cercano di renderne conto. Non c'è paesaggio naturale nel senso assoluto del termine e il paesaggio stesso è la perfetta illustrazione
del carattere relativo e asintotico del concetto di natura. Nelle zone boschive dell'Africa, per esempio, si distinguono bene lo spazio abitato, lo spazio coltivato e lo spazio più selvaggio della caccia o della pesca. Lo spazio abitato è rigidamente codificato e simbolizzato. In primo luogo, attraverso regole di resistenza che collocano ciascuno spazialmente e socialmente al suo posto, in funzione delle regole combinate della filiazione e dell'alleanza matrimoniale. Lo spazio coltivato è ripartito e gestito in funzione dell'ordine sociale. Lo spazio selvaggio è l'ambito riservato a determinate professioni, i cacciatori, ma anche gli specialisti delle piante, i guaritori. È un esempio della cultura che ordina il tempo. Più la densità umana è forte, più intensa è la simbolizzazione dello spazio, ma nessuno spazio sfugge a questa simbolizzazione finché non si arriva a casa degli altri, gli stranieri limitrofi, con i quali esistono procedure di scambio e di conflitto. Le potenze non umane che infestano i luoghi selvaggi, ne ha conoscenza, si sa come ingraziarsele o come evitarle. Sono oggetto di racconti mitici, stanno all'orizzonte dello spazio abitato. Il paesaggio africano, inoltre, è segnato dalle tracce materiali, una statua o una semplice pietra di un dio specialista dei confini, dei passaggi e della relazione, come il Legba delle regioni del Golfo di Benin, un dio molto simile all'Hermes dei Greci, che si trova alla porta delle case, nei mercati, agli incroci delle strade o al confine dei campi coltivati di un certo lignaggio. Occorre aggiungere che anche i luoghi più lontani hanno un nome. Il vocabolario umano si estende ai fenomeni più incontrollabili, come il mare tempestoso. Nel sud del Togo, la schiuma dell'onda è Avlekete, che è la patrona del collegio di donne incaricate dei rituali di inversione che si celebrano in caso di epidemia. Nulla sfugge alla vasta impresa onomastica che sommette teoricamente i fenomeni naturali all'impresa simbolica degli uomini in società. I paesaggi più sconfinati e i meno popolati sono stati tutti oggetto di questa impresa, che non solo nomina luoghi e punti di riferimento, ma traccia anche itinerari. I primi cartografi occidentali hanno potuto rappresentare le coste africane solo perché tutti i suoi punti degni di nota, villaggi, fiumi, capi, erano già stati in precedenza nominati dagli indigeni. L'Africa qui è solo un esempio. Sappiamo bene che in qualunque società la solitudine assoluta è impensabile, che ogni identità si definisce rispetto a una alterità, che lo stesso e l'altro sono strettamente legati, associati nel tempo
e nello spazio. La società fa parte delle definizioni dell'uomo. Rousseau stesso ha menzionato lo stato di natura solo come riferimento ideale rispetto al quale poter misurare i difetti della vita in società. L'iscrizione nello spazio è il corollario di questa dimensione sociale e in tal senso la città è l'espressione compiuta della comunità umana. Ma ad essa ha anche corrisposto, e ciò è ancora più vero oggi, un cambiamento di scala della vita umana in termini spaziali e demografici. Da questo punto di vista, il paesaggio urbano è, al pari di quello paesano, una creazione culturale. Vorrei di qui tornare per un attimo sulle categorie di luogo e di non luogo che ho utilizzato per la prima volta una ventina di anni fa. L'archetipo del luogo, ai miei occhi, era il villaggio tradizionale che consentiva di leggere nel suo spazio l'essenziale dell'organizzazione sociale. La letteratura etnologica abbonda di esempi di questo tipo di organizzazione spaziale sociale, in cui la divisione in quartieri o in meta e le regole di residenza rendono leggibile la struttura della società. Anche nella nostra tradizione, il villaggio raccolto attorno alla chiesa, a sua volta circondata del cimitero, e in cui ciascuno sta più o meno rigorosamente al proprio posto, è l'espressione più tipica di luogo antropologico. Le vaste terre di proprietà privata, i territori municipali e le tenute appartenenti allo Stato, molte foreste in Francia hanno questo statuto, completano il quadro. Rispetto a questo modello, nel quale lo spazio è anche impregnato di tempo e di storia, lo sviluppo degli spazi di circolazione, di comunicazione e di consumo poteva apparire come quello dei non luoghi, nella misura in cui essi non esprimono direttamente alcuna relazione sociale immediatamente leggibile. In un aeroporto, su un'autostrada o in un supermercato ci si incrocia senza conoscerci. Naturalmente tutto dipende dall'uso che si fa di questi spazi e la distinzione luogo non ha niente di assoluto. Ma vorrei qui soprattutto interrogarmi sul presunto rapporto con la natura che questi due tipi di organizzazione spaziale comportano. Nel luogo antropologico, che corrisponde più ai nostri sogni che ai nostri ricordi, la natura è la campagna, la vita sana e serena, la purezza dei mattini, la pace delle sere o lo splendore delle notti dove brillano costellazioni dai nomi presi a prestito dalle mitologie umane. È un ricordo di infanzia, forse un ricordo di vacanze, selettivo, parziale, talora fantastico, in ogni caso perduto, poiché mai ritroveremo la capacità di immaginazione e la freschezza del passato. Ma si può pensare, in effetti, che nell'ambiente paesano antico o tradizionale la natura concepita come relativamente familiare
Questo esprimeva la prossimità di dei o semidei nelle tradizioni pagane o di santi locali nella tradizione cattolica. Poteva svolgere il ruolo di rifugio e consolazione che le attribuisce tutta una tradizione bucolica o romantica e che proiettiamo ancora volentieri sull'immagine del buon selvaggio. Oggi quelli che vogliono conservare questa immagine sono obbligati a salvarsi fra i monti per allevare capre e iniziarsi alla fabbricazione di formaggi freschi. Essi fuggono la società o sognano di rifarla a piccola scala. Vogliono cambiare paesaggio perché vogliono credere alla natura, salvo dimenticare i flagelli che essa talora infligge alle popolazioni inermi, epidemie, carestie, inondazioni, tutte calamità che a giusto titolo chiamiamo naturali. Il paesaggio che ho chiamato surmoderno, paradossalmente ci avvicina forse alla natura e comincia a darle una certa esistenza, ma mutandone radicalmente l'immagine. Per paesaggio surmoderno intendo l'urbanizzazione del mondo, cioè l'estensione accelerata degli spazi di circolazione, consumo e comunicazione che porta alla crescita delle grandi metropoli e alla proliferazione del tessuto urbanizzato lungo le strade, le coste, i fiumi. Le città tradizionali, i centri storici, diventano una curiosità turistica. I quartieri d'affari e le torri gigantesche illuminate nella notte urbana, che sono il simbolo dei nuovi poteri del mondo, sorgono su tutti i continenti. La grande architettura ha sempre espresso i rapporti di potere nella società. L'architettura grandiosa dei downtown americani o dei quartieri d'affari europei che proiettano verso il cielo diurno le loro torri ricoperte dallo scintillio dei muri tenda o verso il cielo notturno le trasparenze luminose degli uffici sempre illuminati, è oggi il simbolo più diretto del potere delle imprese. L'estetica dominante è una estetica della distanza. Le foto prese dai satelliti d'osservazione, le vedute aeree ci abituano a una visione globale delle cose, così come le strade rapide e i treni ad alta velocità. Le torri di uffici o abitazione educano lo sguardo, come lo fanno il cinema, ancor più la televisione. Il flusso incessante di auto sull'autostrada, il decollo degli aerei sulle piste degli aeroporti, il passaggio dei satelliti artificiali nel cielo come stelle filanti solo un po' più lente, ci offrono un'immagine del mondo quale ci piacerebbe che fosse. Assistiamo agli inizi del turismo spaziale e del pianeta come paesaggio che consentirà dei viaggiatori in assenza di gravità di osservare la Terra da lontano a un'altitudine di 100 chilometri. Questa trasformazione accelerata esprime un cambiamento di scala di cui ciascuno di noi, che ne pensi, prende progressivamente coscienza,
se non altro attraverso le immagini della televisione. Questo cambiamento di scala può essere affrontato da diversi punti di vista. Innanzitutto, dal momento in cui la crescita demografica crea nuove forme di mobilità e di residenza, la natura urbana dell'umanità diventa più evidente. Per natura urbana si devono intendere i modi di relazione che permettono all'individuo umano di declinare le relazioni di alterità indispensabili alla sua esistenza e alla definizione della sua identità. Come sarebbe possibile che i progressi della tecnologia non finiscano per avere conseguenze dirette sulla natura del corpo umano, sul suo o i suoi linguaggi e sui suoi contatti con l'esterno? Nuovi modi di mettere in cultura un mondo planetario stanno operando una rivoluzione di cui noi oggi presentiamo gli effetti senza ancora padroneggiare le cause. Siamo così condannati a vivere individualmente dei fenomeni che si svolgono su scala storica. L'allungamento della speranza di vita è forse, in fin dei conti, una delle conseguenze naturali di questa evoluzione-rivoluzione. Nel momento in cui anche il pianeta diventa un paesaggio e i pianeti del Sistema Solare cominciano a sembrare delle semplici periferie della Terra, nel momento in cui la divulgazione scientifica ci propone ipotesi il cui linguaggio ci sfugge e a confronto delle quali i misteri costruiti dal monoteismo terrestre fanno una pallida figura, la natura non avvolge più la terra. La natura non avvolge più la terra, non ci ripara più, non è né una risorsa né un conforto, ma una sfida. Questo esprime a suo modo, un po' miseramente, l'attuale paesaggio urbano che nelle sue realizzazioni più sontuose ricorda qualcosa delle installazioni che un giorno ancora lontano l'uomo, nel sentito generico del termine, stabilirà su altri pianeti. Oppure, in senso inverso, dello spettacolo che forse un giorno scopriranno dei viaggiatori venuti da fuori. La fantascienza e l'architettura hanno questo in comune. Cercano di marcare in anticipo lo spazio vuoto e indifferente dell'ignoto, come se un giorno dovesse popolarsi e autorizzare così a riprendere l'impresa simbolica alla quale si sottrae da quando abbiamo cacciato gli dei dal cielo. Grazie.